Preghiere per chi è ammalato. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore, ho l'anima piena di amarezza e rischio di essere sopraffatto dallo sconforto. Eppure tu avevi previsto questa mia sofferenza. Vado allora chiedendomi perché non sei ricorso alla tua onnipotenza per evitarmela. Ma subito ripensa al fatto che per salvare il mondo tu stesso hai scelto fra mille formule a tua disposizione quella del dolore e hai pagato di persona in misura incredibile. Se il tuo dolore non avesse in sé un potere immenso di redenzione e di bene, tu non l'avresti scelto per l'attuazione del tuo piano d'amore. E tantomeno lo avresti riservato ai tuoi amici più cari. È indubbiamente una legge strana, quasi sconcertante, ma tu mi assicuri che è legge di vita e di salvezza. Dammi allora, o Signore, la forza di accettarla nella visione chiara di questa sua inestimabile prerogativa. Dammi la convinzione profonda che questa mia sofferenza si fonde con la tua passione e con il tuo dolore e acquista così valore incalcolabile. Se un istante di debolezza mi dovesse sfuggire un gesto di rivolta, protestando la mia innocenza, ricordami, o Signore, che tu stesso, pur essendo infinitamente buono, sei stato crocifisso e rinnova in me il coraggio di accettare quanto mi riserva questa legge misteriosa del dolore, che giorno per giorno va restaurando nel mondo il diritto di sperare, così sia. Ringraziamento di un ammalato. O Signore, la malattia ha bussato alla porta della mia vita, mi ha sradicato dal mio lavoro e mi ha trapiantato in un altro mondo, il mondo dei malati. Un'esperienza dura, Signore, una realtà difficile da accettare. Eppure, Signore, ti ringrazio proprio per questa malattia. Mi ha fatto toccare con mano la fragilità e la precarietà della vita. Mi ha liberato da tante illusioni. Ora guardo tutto con occhi diversi. Quello che ho e che sono non mi appartiene, è un tuo dono. Ho scoperto che cosa vuol dire dipendere, aver bisogno di tutto e di tutti, non poter far nulla da solo. Ho provato la solitudine, l'angoscia, la disperazione, ma anche l'affetto, l'amore, l'amicizia di tante persone. Signore, anche se mi è difficile, ti dico, sia fatta la tua volontà. Ti prego, benedici tutte le persone che mi assistono e soffrono con me. E se vuoi, dona la guarigione a me e agli altri. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.